Allora, cari telespettatori, eccoci arrivati alla parte invece del confronto tra persone estremamente significative per quel che riguarda l'inquinamento del nostro ambiente, con danni e ripercussioni anche alla salute. Parleremo anche della legislazione che esiste, in modo particolare di due fattori inquinanti che ci preoccupano, di cui c'è conoscenza ma non forse così approfondita, anche se in modo particolare dei PFAS, PFAS, che dir si voglia, si è parlato parecchio, e delle onde elettromagnetiche. Si parla, non si parla, del 5G, che cos'è l'internet delle cose, la estrema capillarità della presenza di internet che supporterà le aziende, soprattutto le strutture tecnologiche, e di conseguenza anche di ripercussioni agli uomini. Ma questo potrebbe provocare anche delle conseguenze sulla salute? Quali certezze, evidenze scientifiche ci sono? Quali timori, quali cautele bisognerebbe adoperare? E la legge che cosa dice? Per parlare di tutto questo, belli argomenti pesantini, abbiamo il professor Carlo Foresta. Grazie di essere qui con noi. Buongiorno. Docente Università di Padova, presidente della Società Italiana di Fisiopatologia della Riproduzione, medico chirurgo specialista in andrologia ed endocrinologia. Grazie di essere qui con noi. Dottoressa Marina Lecis, consulente ambientale Tribunale di Padova, quindi CTU, vicepresidente ISDE Veneto. Grazie Buongiorno. anche a lei. Il dottor Vincenzo Cordiano, oncoematologo, presidente ISDE, questa associazione scientifica dei medici per l'ambiente, per intenderci, dopo li spiegherà bene. E la dottoressa Laura Masiero, presidente APLE, associazione della prevenzione e la lotta all'elettrosmog. Più chiaro di così, più specifico di così. Allora, io vorrei incominciare subito invece con la seconda questione, ovvero il PFAS o PFAS, che dir si voglia. Quindi l'inquadramento generale forse è meglio che lo faccia lei, dottoressa, così dopo entriamo nelle conseguenze e ripercussioni comprovate con la ricerca che è stata condotta dal professor Foresta. Siamo sicuri, fanno male. Tanto innanzitutto rispieghiamo due parole, ma proprio sintesi, questo benedetto PFAS, che cos'è per chi proprio non avesse cognizione di causa. Sono sostanze chimiche emergenti, persistenti nell'ambiente. Perfluoroacriliche, acidi perfluoroacrilici, sì. Esatto. È una grande famiglia e bioaccumulabili negli organismi viventi, quindi negli esseri umani. Tutti sono a conoscenza della contaminazione della miteni, che dal 2013 è stata segnalata dalle analisi di ARPAV ufficialmente, perché in realtà si sapeva già dal 2005, quindi ci sono documentazioni che poi il NOE ha portato a galla, il nucleo operativo ecologico di Treviso, che è stato incaricato dalla Procura di Vicenza per portare avanti le indagini. E non ultima la notizia è che il NOE ha dato la multa alla Miteni qualche giorno fa di oltre 400.000 euro, in quanto la Miteni aveva tenuto nascosto l'esistenza ed era a conoscenza di aver scaricato nelle falde anche queste nuove sostanze Genix. Ci sono da un po' di tempo nelle falde queste... dei catena lunga, diciamo. Ecco, quindi questo a livello amministrativo. Quello che a me preoccupa è l'ambiente, ovviamente, che è contaminato, si sa, ancora dagli anni 60, perché la prima notizia di cui si ha conoscenza di inquinamento della allora ex RIMAR Ricerche Marzotto e poi divenuta Miteni è degli anni 70, comunque da sostanze BTF, che sono state trovate sempre nelle falde acquifere. Anche lì era stata aperta un'indagine e il tempo però poi ha portato alla, come si dice, alla bella addormentata, perché è tutto finito, insomma. Ma di conseguenza le falde sono da tanto tempo, qui abbiamo la cartina un po' per capire qual è la zona che è contaminata, ma è da molto tempo che sì, sicuramente le persone si bevono queste... Diciamo che si è scoperto che le falde sono inquinate da prima del 2013. Le indagini adesso portano fino al 2013 e dal 2013 al 2019 stiamo aspettando che venga agganciato il nuovo inquinamento, anche perché stiamo aspettando che il rinvio al giudizio, insomma, dei responsabili che gestiscono appunto la Miteni. Ma questo è un aspetto, diciamo, giuridico che siamo qui tutti che stiamo aspettando, che cosa succederà quando comincerà il processo. Chi dovrà pagare poi e chi pagherà, perché la Regione ha già cominciato a chiedere ovviamente i danni, non solo la Regione ma anche il Ministero dell'Ambiente e anche acque vicentine che si trovano appunto con i pozzi contaminati da queste sostanze, ma è un problema vecchissimo perché risale agli anni 60, quindi... Ecco, siccome è un problema vecchissimo, vuol dire che molte persone, un campione molto esteso di persone, ha assimilato queste sostanze.
Ecco, sull'aspetto diciamo poi medico io non mi posso esprimere, perché anche se faccio parte dei medici ISE, Medici per l'Ambiente, non essendo io un medico, l'aspetto medico non lo devo trattare, però quello ambientale posso dire che la contaminazione della falda, è che prima i FAS non si cercavano, ma si cercavano altre sostanze, è assolutamente ante 2013, quindi parte dagli anni 60, quando la ex Rima Ricerche Marzotto faceva ricerca su queste sostanze e che in qualche modo venivano veicolate nei pozzi e nelle falde. Non c'erano dei parametri che potessero... non venivano ancora analizzati perché non si cercavano, infatti dicono che vale il principio di chi cerca trova, se noi ci mettiamo a cercare le sostanze le troviamo. Si chiamano appunto sostanze emergenti perché non si era a conoscenza, insomma. Quindi nel resto d'Italia e in Europa non ci sono situazioni analoghe? Ci sono altri punti dove sono stati trovati, anche nel Tevere, anche nel Po, cioè ci sono altre sorgenti, ma come la Miteni, cioè come il caso della provincia di Vicenza, Verona, Padova, perché poi attraverso il bacino del Frazzagorzone arrivano fino al mare, questo tipo di contaminazione noi lo abbiamo definito come estensione a livello mondiale, Perfetto. Perché ricordiamo il caso DuPont, ma molto più ristretto rispetto a questo caso nostro, italiano, purtroppo. Prima delle analisi del professor Foresta vorrei l'inquadramento del presidente dell'ISDE. L'ISDE, spieghiamo bene ai nostri telespettatori, è questa associazione senza scopo di lucro che riunisce? Riunisce principalmente medici, ma anche esperti di altre discipline, da ingegneri, veterinari, chimici, biologi, ma anche semplici cittadini che hanno a cuore le sorti dell'ambiente. La nostra è una ONLUS ed è giusto che sia così, perché anche se noi siamo medici, tutti i cittadini dovrebbero essere accorti e prendersi cura delle sorti dell'ambiente, essere medici per l'ambiente. Noi medici come professionisti siamo responsabili due volte, insomma, dell'ambiente e della salute. Quindi la nostra è un'associazione internazionale riconosciuta dall'Organizzazione Mondiale della Sanità, collaboriamo con diverse istituzioni a livello mondiale, con l'ONU ed altre, il nostro scopo, diciamo, la nostra mission, per usare questa parola, è quella di portare ai decisori politici, ma ai semplici cittadini, alle agenzie governative e non governative, i risultati della letteratura scientifica più recente, in modo tale che appunto chi debba prendere le decisioni, ma anche i cittadini, siano informati sulle migliori evidenze scientifiche riguardanti le ripercussioni delle varie forme di inquinamento ambientale sulla salute umana, ma anche sulla salute ambientale degli animali, vegetali, Perfetto. eccetera. Relativamente a questo discorso, perché bisogna avere un approccio multidisciplinare, come si diceva, a queste problematiche, relativamente ai PFAS, lei come encomatologo, cosa si sente di dire? Allora, posso confermare che sono delle sostanze inquinanti emergenti globali, ormai si trovano dappertutto, in tutti gli ambienti, le hanno trovate ai poli, si trovano negli orsi polari, nelle balene, insomma negli animali che vivono a distanze di migliaia di chilometri dai centri di produzione e utilizzo di queste sostanze e vengono utilizzati in una miriade di prodotti, poi prodotti che vanno poi a finire per esempio nelle discariche oppure in mare, e da qui possono essere rilasciati nell'ambiente. Si trovano addirittura sull'Everest, l'hanno trovato, ma addirittura nella fossa del Giappone, 8.000 metri di profondità nell'oceano, sono aumentati in modo spaventoso, per esempio dopo il terremoto in Giappone che distrusse la centrale nucleare, oppure dopo l'episodio dell'attentato alle Torri Gemelle c'è stato uno spaventoso aumento delle concentrazioni di PFAS nel sangue dei bambini che abitavano a un raggio di 3 chilometri dall'epicentro dell'evento, e questo perché appunto ormai sono diffusi in qualsiasi prodotto che noi utilizziamo quotidianamente, dai cosmetici, dai prodotti per l'igiene, per la salute, la pulizia dei pavimenti, dei tappeti, nei ritardanti di fiamma, nelle padelle antiaderenti, ma anche negli alimenti, perché una delle applicazioni principali è quella di respingere il grasso e quindi l'unto e l'acqua. E sono delle sostanze, diciamo, ottimali per garantire, diciamo, la conservazione degli alimenti, quindi si ritrovano in tutti i sacchettini, i sacchetti per patatine, per merendine, perché appunto non mantengono la fragranza del prodotto e quindi non assorbono l'unto e il prodotto si mantiene più a lungo con le sue caratteristiche organolettiche, però hanno lo svantaggio che vengono ceduti facilmente
Agli alimenti che sono contenuti, per esempio nella carta da forno, se non viene utilizzata con criterio secondo le istruzioni, cioè al massimo per una ventina di minuti a temperature non superiori a 200 gradi, c'è il rischio che poi queste sostanze vengano cedute agli alimenti. E ci sono degli studi condotti in Canada, per esempio sulle sacchetti per popcorn da forno a microonde. Quelle sono state vietate in Canada ma anche in altri paesi perché si raggiungono temperature altissime in un brevissimo tempo nel forno a microonde, allora viene ceduto, i PFAS contenuti nell'involucro vengono ceduti rapidamente al popcorn o nei muffin, per esempio, dolcetti che vengono utilizzati. Se la carta da forno non viene utilizzata bene, c'è studi che dimostrano come alla fine della cottura i dolcetti contenevano da 2 a 3 volte più FAS di prima della cottura. Quindi è difficilissimo stare alla larga da queste sostanze ed implica veramente un nuovo modello di consumo e anche di sviluppo. Poi torniamo su questo, sulle conseguenze. Professor Foresta, lei ha fatto uno studio a questo proposito. Ci racconti un attimo i presupposti, che cosa ha analizzato, che cosa ne è emerso? Lo studio nasce da un'osservazione molto importante e basilare, che queste sostanze, una volta che siano entrate nell'organismo, ci rimangono per anni. Anche se dovessero, non vengono eliminate. Anche se si dovesse per miracolo sospendere qualsiasi forma di contagio, alcune rimangono per oltre 10 anni. Quindi esiste il problema dell'inquinamento dell'ambiente, ma anche il problema della eliminazione di queste sostanze. E si accumulano in alcuni organi, soprattutto nel fegato, nelle ossa e in altri organi, nei testicoli per esempio. Queste sostanze strutturalmente non sono molto diverse da alcune molecole dell'organismo e tra queste quella che somiglia di più è il colesterolo, che è il mattone principale dal quale derivano poi gli ormoni delle gonadi, cioè testosterone, estrogeno, progesterone. Tutti gli ormoni delle gonadi maschili e femminili hanno una struttura che deriva di base dal colesterolo. E noi abbiamo voluto capire se ci potesse essere una interferenza tra questi ormoni e i PFAS. E abbiamo cominciato a studiare l'uomo. E abbiamo visto in laboratorio che c'era una somiglianza tale da portare quasi ad una imbricatura fra le due molecole, testosterone e PFAS. In collaborazione con gli Stati Uniti, un laboratorio che poi ha confermato le nostre ricerche, abbiamo visto infatti che c'è un legame fra le due e una competizione fra le due con il recettore, che è l'obiettivo dell'ormone. Quando vuole utilizzare le sue capacità funzionali, si lega al suo recettore sulla cellula sensibile e il legame recettore con l'ormone poi determina la funzione. Noi abbiamo verificato che in laboratorio in vitro i PFAS riducono del 50% l'attività del testosterone quando si lega al suo recettore. C'è una riduzione del 50%. Questo tantissimo il 50%. È tantissimo, questo ci ha molto preoccupato. Allora abbiamo voluto capire se esistono delle manifestazioni cliniche che potessero essere poi secondarie a questo effetto tra PFAS e testosterone. E siamo andati a studiare i giovani maschi dei territori contaminati e abbiamo notato alcune osservazioni che ci hanno fatto pensare che l'effetto può essersi svolto già durante il periodo embrionario. Quindi vuol dire che già da tempo, appunto, come diceva la dottoressa, certo, essendo presente nell'ambiente, i nostri sono ventenni, quindi le mamme che sono rimaste incinta 20 anni fa di maschi. E di questi ne siamo sicuri perché la concentrazione plasmatica in queste donne è proporzionale a quella che c'è nel cordone ombelicale, nella placenta e nell'embrione, quindi c'è tutta la filiera che è stata documentata. E se agiscono interferendo con il testosterone, noi ci siamo cercati un parametro che fosse proprio importante per questa interferenza e per il maschio questo parametro è la distanza ano-genitale.
La distanza anogenitale si sviluppa nei primi mesi di vita embrionaria, quindi il testosterone dell'embrione la determina, ed è quell'ormone che consente di distinguere chiaramente l'anatomia del maschio con la donna. Nella donna la distanza anogenitale è pressoché inesistente, nell'uomo invece tanto più è corta, tanto meno c'è stata l'impregnazione androgenica. E nei nostri giovani abbiamo notato una riduzione della distanza anogenitale, che è espressione di un qualcosa che è avvenuto durante lo sviluppo embrionario. D'altra parte questi giovani hanno anche una riduzione del volume del testicolo. Anche il volume del testicolo si predetermina durante lo sviluppo embrionario. Nell'adulto questo si traduce con una minore produzione di spermatozoi, come abbiamo documentato, ma anche la lunghezza del pene si determina durante quelle fasi. Stiamo parlando chiaramente di riduzioni millimetriche del pene, non voglio essere allarmante per i giovani che abitano quel territorio. Però questa potrebbe essere una riduzione della fertilità, una conseguenza. C'è una riduzione del potenziale di fertilità, per cui c'è una produzione di un 20-30% in meno di spermatozoi. Questo non significa che siano infertili, ma che sono in una condizione in cui qualsiasi altra causa può determinare l'infertilità, mentre solitamente c'è un potenziale di fertilità che è molto più ampio di difesa per delle situazioni che inficiano, diciamo, la formazione degli spermatozoi. Ci sono altre conseguenze a livello fisico che avete riscontrato? Altre anomalie? C'è un altro fatto molto curioso. In epoca adolescenziale l'altezza e la proporzione dei vari tronchi dell'altezza, cioè le gambe, il tronco e le braccia, deve rispondere ad un equilibrio perfetto. Le gambe sono proporzionate al tronco, il tronco è proporzionato alle braccia e questo equilibrio viene svolto proprio dal testosterone. Se ci sono ridotti livelli di testosterone, le ossa lunghe continuano a crescere, il tronco rimane della sua dimensione, quindi c'è uno squilibrio tra queste proporzioni. E nei ragazzi questo squilibrio si vede chiaramente perché hanno le gambe che sono più lunghe rispetto al tronco. Questo è un segnale di una interferenza ormonale, però nella fase adolescenziale, mentre l'anno genitale era nella fase dello sviluppo embrionario, questo è nella fase adolescenziale. E questo è stato il primo studio che ci ha portato a dire state attenti, soprattutto per le donne che vogliono cercare un figlio, per le donne in gravidanza e per i giovani in fase di sviluppo adolescenziale, stiamo attenti e cerchiamo di trovare dei metodi abbastanza rapidi per ridurre i tassi di inquinamento individuale per questa sostanza. Poi abbiamo fatto un altro studio, questa volta è interessato le donne, e siamo partiti da osservazioni, peraltro confermate anche dal registro veneto, di una qualche alterazione a livello materno-infantile. I bambini che nascono da donne che vivono in zone inquinate nascono prematuramente, ci sono più aborti, hanno un peso alla nascita minore e si fa fatica anche a raggiungere la gravidanza stessa, quindi c'è tutto questo pacchetto. All'inizio vi ho detto che queste sostanze chimiche hanno una struttura che somiglia agli ormoni gonadici e nella donna somiglia soprattutto al progesterone. Cos'è il progesterone? È quell'ormone che viene prodotto dalle ovaie nella seconda fase del ciclo mestruale ed è quell'ormone che prepara la parete dell'utero, l'endometrio, ad accogliere l'ovocita fecondato, quindi l'embrione, e a dargli la possibilità di impiantarsi. Quindi è l'ormone che prepara l'impianto dell'uovo all'interno dell'utero, sull'endometrio. Quando noi abbiamo verificato l'attività del progesterone sulle cellule endometriali in presenza o in assenza di FAS, abbiamo visto che in presenza di FAS tutti quei sistemi che si attivano per preparare l'endometrio ad accogliere l'embrione, quindi l'impianto dell'embrione stesso, sono tutti inibiti nella loro funzione. Cioè centinaia di geni vengono inibiti nella loro funzione. Questo spiega
le alterazioni mestruali, spiega la poliabortività, la difficoltà al concepimento, la nascita di bambini pretermine e anche sottopeso. Quindi è una dimostrazione chiara di interferenza. D'altra parte, quando noi a circa 120, mi pare, ragazze di 20 anni abbiamo chiesto informazioni su com'è il loro ciclo mestruale, intanto ci hanno detto che è insorto 6-7 mesi più tardi rispetto alle coetanee che vivono in zone non inquinate, ma poi la percentuale di ragazze che lamentavano disturbi del ciclo mestruale era significativamente più elevata rispetto a quelle che vivono in altri posti. Quindi noi abbiamo avuto la possibilità di documentare una interferenza molto forte sul sistema endocrino riproduttivo sia maschile che femminile e poter dimostrare chiaramente che i meccanismi sono ormai noti e che si può intervenire, che si deve intervenire per ridurre al massimo le concentrazioni plasmatiche. Altre conseguenze e ripercussioni per il momento non si sono viste, quindi queste sono quelle immediate evidenze. Ci sono dei segnali di accostamento. Noi siamo stati quelli che per primi al mondo hanno individuato la causa-effetto del fenomeno, perché in medicina se non c'è la causa-effetto si fa fatica poi a trovare la giustificazione del fenomeno. Ci sono degli studi che hanno dimostrato una maggiore probabilità di presenza di patologie di altra natura, i tumori del testicolo, i tumori della prostata, le patologie della tiroide, le ipercolesterolemie, ci sono altre manifestazioni cliniche, ma di queste ancora non si è trovato il nesso di causalità tra PFAS e le manifestazioni stesse. Chiarissimo. Presidente, volevo fare qualche domanda al professor Foresta, perché tra poco ci deve lasciare proprio a questo riguardo, da medico. Concordo sì, con quasi tutto quello che ha detto, insomma, anche complimento per gli studi che sono stati fatti, che effettivamente hanno portato dei grossi avanzamenti nelle nostre conoscenze. L'unica cosa è che forse ci sono anche molti altri studi che dimostrano per esempio le conseguenze sullo sviluppo neuronale, cioè quindi anche sullo sviluppo intellettivo di questi bambini che sono esposti durante la gravidanza a queste sostanze che interferiscono anche con gli ormoni della tiroide per esempio, quindi anche le malattie tiroidee sono state trovate essere molto più frequenti un po' in tutto il mondo, nelle zone più contaminate, anche nella nostra regione, nella zona rossa, è stato osservato dal Servizio Epidemiologico Regionale del Veneto un aumento delle malattie della tiroide. Questo sì, la riduzione anche minima, piccolissima, degli ormoni tiroidei durante la fase di formazione del sistema nervoso può compromettere appunto un adeguato sviluppo, le connessioni, le sinapsi, come si chiama in termine tecnico, fra i miliardi di neuroni che formano il sistema nervoso, e questo può tradursi dopo, in seguito, anche in una riduzione per esempio del quoziente intellettivo, di di alcuni punti che magari nella singola persona non hanno molta importanza, molta rilevanza, però a livello di popolazione si traduce in una perdita di milioni di punti di quoziente intellettiva e quindi diciamo ci può essere uno svantaggio competitivo nella popolazione rispetto a quelle non contaminate. E ci sono ormai anche tutta una serie di studi che dimostrano come c'è anche per esempio un aumento di casi di deficit dell'attenzione, di iperattività, appunto a causa di questa alterato maturazione diciamo, del sistema nervoso del bambino, del cervello durante lo sviluppo. E noi ricordo che siamo stati come ISDE, siamo stati i primi a fare uno studio retrospettivo, ecologico, di analogo significato a quelli che ha fatto la Regione, che hanno dimostrato proprio già nel 2016 un'aumentata mortalità nelle zone rosse per malattie cardiovascolari, cerebrovascolari, per ictus, anche malattie degenerative, Parkinson e Alzheimer, e nelle donne per esempio anche di cancro della mammella. Quindi appunto gli studi ecologici come quelli che abbiamo fatto noi, ma anche quelli fatti finora dalle istituzioni regionali e sanitarie, non vengono considerati come
importanti e decisivi per quanto riguarda appunto la dimostrazione del nesso di causa-effetto. Però sicuramente stanno ad indicare un disagio sanitario della popolazione che merita di essere approfondito con studi epidemiologici più no, ma dopo torniamo su questo che è importante. Professor Foresta, qualcosa da chiedere invece al Presidente ISDE? No, ma io sono d'accordo che le conseguenze possono essere tante e faccio fatica a dire che possono essere tutte, nel senso che quando poi si elenca il tutto diventa difficile capire quali sono realmente i meccanismi. Quindi gli studi di associazione che poi vengono trovati da alcuni, negati da altri, alcuni di più, altri di meno, sono importanti, però devono stimolare la ricerca della comprensione dei meccanismi, perché altrimenti possono essere forieri, per chi li trova e per chi non li trova, di confusione generale. E lei stesso sa che nella nostra regione, per esempio, non vengono individuate alcune situazioni che invece in altri paesi vengono trovate, e noi forse siamo il paese con il più alto tasso di inquinamento di PFAS. Se confrontiamo gli studi di associazione, pare che non ci siano nella nostra regione. Anche gli ormoni tiroidei non mi pare che abbiano mai trovato delle modificazioni nella nostra regione. Con questo non sto dicendo che non ci sono, dico, anzi secondo me ci sono, ma quando si fanno soltanto studi di associazione senza capire che cosa succede realmente, si rischia o di eccedere o di sminuire il fenomeno, che invece a mio avviso va chiarito, perché in alcuni casi è evidente che ci sia, e non si è ancora dimostrato il meccanismo, ma la classe medica e i ricercatori devono rimboccarsi le maniche e cercare di capire. Non bastano gli studi di associazione. Sono d'accordo che non bastano gli studi di associazione, però soprattutto per quanto riguarda le malattie della tiroide mi pare che sia inequivocabile che anche per esempio nel caso della DuPont, della popolazione della DuPont contaminata appunto sulle rive dell'Ohio della DuPont, una delle 6 malattie o condizioni era appunto una aumentata prevalenza delle malattie della tiroide, e anche lo studio condotto dal Servizio Epidemiologico Regionale del Veneto evidenzia come nella zona rossa ci sia un eccesso di quasi del 20% di prevalenza di malattie della tiroide. Le malattie della tiroide non muore quasi nessuno, voglio dire, non è fra le cause di mortalità, quindi bisogna studiare altri parametri appunto in base al consumo di farmaci, di diagnosi che vengono fatte. E anche nella zona rossa la stessa Regione Veneto ha evidenziato un eccesso di queste patologie che comunque sono multifattoriali, siamo noi prima a dirle, cioè possono essere provocate da vari fattori, e lo stesso fattore può provocare più malattie. Fa sì che possano essere prese poco in considerazione. E poi bisogna sempre considerare che i casi di contaminazione accidentale o come dire attraverso la catena alimentare o l'acqua sono pochi al mondo. Il Veneto è quello maggiormente noto per quanto riguarda l'estensione, il numero di persone interessate, i livelli altissimi di queste sostanze che sono state trovate in Veneto. Nella popolazione non sono stati trovati in nessun'altra parte del mondo, perché in nessun'altra parte del mondo si è verificato un caso simile di contaminazione. Quindi anche tutti gli studi che vengono fatti sulla popolazione generale che come dire, ha delle concentrazioni nel sangue di gran lunga inferiori rispetto a quelle osservate nella zona rossa, lasciano un po' il tempo che trova quando si paragona appunto con zone ad alta contaminazione come quelle che sono in Veneto. Assolutamente sì, purtroppo. E anche per quanto riguarda i tumori, per esempio, sappiamo benissimo, posso dirlo, che questo succede per esempio in quelli che hanno le concentrazioni più alte o che sono state esposte per più lungo tempo. E non a caso lo studio sempre del Servizio Epidemiologico Regionale del Veneto ha dimostrato che nel comune dell'Onigo negli anni fra il 1997 e il 2014 c'è un eccesso di tumore al testicolo dell'86% rispetto a quello osservato nei comuni viciniori. Quindi io dico che queste sostanze, per la loro caratteristica di interferenze endocrine,
appunto possono agire non soltanto sulle ghiandole endocrine, ma attraverso meccanismi che vanno dalla genotossicità, dallo stress ossidativo, possono provocare alterazioni in pratica in tutti gli organi e tessuti. Certo, ed esistono studi spagnoli, per esempio, che dimostrano come anche i PFAS a corta catena, quelli che vengono sbandierati come più sicuri, si accumulano per esempio nel tessuto nervoso. Nei reni, nei polmoni. Quindi questo... è una catena infinita. Certo. Mi sa che lei deve andare, vero professore? Sì. Solo una cosa, lei non ha fatto ricerche per il momento sulle onde elettromagnetiche, le conseguenze, sempre sulla riproduzione e quant'altro? Direttamente no, ma ho partecipato ad una rilevazione nazionale per quanto riguarda la possibilità che le onde elettromagnetiche, soprattutto quelle collegate con i cellulari, possano essere, come dire, fattore di rischio per i giovani a livello della spermatogenesi. E c'è un'associazione, a questo punto parlo di associazione, io distingo molto le associazioni dalla comprensione causa-effetto, di una ridotta motilità degli spermatozoi, però sono ancora dati molto superficiali che vanno considerati per l'approfondimento, ma non come segnale di evidenza diretta tra le onde elettromagnetiche e la motilità degli spermatozoi. Quindi ci aggiornerà comunque sulle sue ricerche, professore. La ringrazio, dobbiamo lasciare il professor Foresta. Grazie che mille. deve veramente andare via. Noi andiamo in pubblicità, poi ritorniamo insieme e continuiamo il nostro approfondimento. Grazie, tra poco. Grazie mille.